La Toscana fa da apripista introducendo nel percorso nascita due nuovi test e una app chiamata Happy Mamma per le donne in gravidanza. Le novità sono state illustrate a Firenze dall'assessore al diritto alla salute Stefania Saccardi insieme alla nuova veste grafica del libretto di gravidanza completamente rinnovato. Le mamme in attesa dal primo marzo possono svolgere gratis il test combinato, prelievo del sangue ed ecografia, nel primo trimestre di gravidanza e, a tariffa ridotta, il test NIPT che prevede l'analisi del DNA fetale nel sangue materno. Sono due esami sicuramente poco invasivi che però consentono di darci una previsione sulla salute del bambino, del feto e del bambino, sicuramente molto accurati. Sono già previsti nei livelli essenziali di assistenza ma siamo la prima regione che li introduce e li introduce in modo sistematico. Il nuovo percorso nascita è stato previsto da una delibera approvata a dicembre dalla giunta regionale ma quali sono nello specifico le novità degli esami introdotti? Il test combinato adesso è offerto gratuitamente a tutte le donne mentre prima era con una quota di partecipazione al costo e poi viene offerto un ulteriore test per le anomalie cromosomiche, il test NIPT, è un test non invasivo che permette con una sensibilità molto accurata di identificare alcuni feti affetti con anomalie cromosomiche. La app Happy Mamma, disponibile per i diversi sistemi operativi, è stata realizzata per la regione dal Laboratorio e Management della Scuola Sant'Anna di Pisa e offre contenuti in più lingue, comprende il libretto di gravidanza in formato digitale per smartphone. Questi i suoi obiettivi. Di aiutare e supportare tutte le donne che iniziano il percorso della gravidanza attraverso informazioni personalizzate, informazioni che sono state studiate e messe a punto dai professionisti del Servizio Sanitario Toscano e la possibilità anche di prenotare le visite online e di rispondere ai nostri quesiti e questionarii anche dell'utenza per valutare i servizi offerti dagli ospedali, dal consultorio e dai distretti.